dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Va ora in onda Filo Diretto. Ed eccoci qua di nuovo sintonizzati su Radio Libertà. Buongiorno, anzi buonasera a tutti quanti. Sono Alessandro Verri e oggi, come di consueto nella nostra rubrica, dedicheremo una prima parte per parlare dei temi sulla città di Milano, e io partirei subito andando a presentare i nostri ospiti che oggi sono in linea, in collegamento telefonico. Stiamo parlando con Deborah Giovanati, consigliera comunale, vice capogruppo della Lega, e Laura Olivi, responsabile della CISL della Lombardia per la funzione pubblica. Buonasera ad entrambe. Grazie, buonasera. Buonasera. Allora, io partirei da un tema che è quello, diciamo, legato al privato sociale, alle cooperative, soprattutto un tema che troppe poche volte viene affrontato anche a livello amministrativo, ma che è di una grandissima attualità. Oggi tutti gli enti pubblici, gli enti locali in particolare, fanno grande affidamento sugli enti del terzo settore per intervenire sulle fragilità che si stanno aumentando sempre di più nelle nostre città, ed in particolare nella città di Milano, dove chiaramente con 1,5 milioni quasi di abitanti, soprattutto nei quartieri più periferici e nelle zone più difficili della città, il disagio è ancora più evidente. Questo lunedì davanti a Palazzo Marino si è svolta una prima manifestazione, e perché si è svolta questa prima manifestazione lo chiediamo direttamente a Laura Olivi, che rappresenta la manifestazione insieme ad altre sigle sindacali e con i quali ha effettuato anche delle prime interlocuzioni con queste amministrazioni. Laura. Sì, buonasera. Noi, come ben rappresentato, il 22 luglio si è svolto il presidio sotto Palazzo Marino su un tema importante e fondamentale, che è quello della cooperazione sociale, quindi delle cooperative sociali. Noi in data di febbraio 2024 abbiamo sottoscritto il contratto collettivo nazionale di lavoro a livello nazionale per le cooperative sociali, un contratto complicato ma importantissimo, perché ha visto un riconoscimento economico importante nel nuovo articolato per tutte le lavoratrici e lavoratori del settore. Peccato che questo ha cozzato, e noi avevamo grosse aspettative, con quello che potranno poi erogare effettivamente le cooperative dell'ambito appunto della cooperazione sociale, perché nei servizi, come accennato, gestiti e cogestiti, no, dalle organizzazioni del privato sociale e dei comuni, che quindi gli appalti che vengono presi, la quota delle tariffe dei servizi che all'atto dell'appalto è stata sottoscritta per garantire il servizio con le cooperative sociali non ha visto questo adeguamento contrattuale. Alcuni perché sottoscritti prima e altri che adesso dovranno andare in continuità o essere sottoscritti come nuovi, che dovranno prevedere. Noi avremo un grosso problema già a ottobre, perché è prevista l'erogazione della seconda tranche contrattuale alle lavoratrici e lavoratori, e senza questo adeguamento avremo grossi problemi di tenuta. Il contratto è stato un contratto che andava a valorizzare le lavoratrici e lavoratori di questo settore, che ricordo che è un settore che se ne parla sempre meno, ma che è un settore, quello della cooperativa sociale, terzo settore, delle cooperative, che va a dare aiuto e supporto a tutto l'ambito della sanità, del sociosanitario, del privato, e a tantissimi appalti con i comuni. Quindi abbiamo manifestato tutto il comune di Milano affinché si possa sensibilizzare l'amministrazione su questo importante tema, e in quel momento lì siamo stati ricevuti dicendo che ci sarà un impegno dell'amministrazione, ma noi vorremmo veramente di fare un lavoro in sinergia. Oltre a un incontro dobbiamo lavorare con tutte le parti attori politici del Comune di Milano affinché questo si possa lavorare insieme e andare in continuità. Io non vorrei che il problema fosse sottovalutato, ma ottobre è quasi alle porte e già molte cooperative ci hanno dato problemi su questa partita, che tra l'altro non è solo economica ma anche di tenuta occupazionale, perché logicamente andranno in crisi anche le cooperative e poi sarà
difficoltà a tenere il livello occupazionale con attivazione delle casse o altre modalità che noi oggi già stiamo vivendo. Una crisi del genere non l'avevamo mai vissuta in questo settore e pensavamo di dare ristoro con questo contratto finalmente per non trattare questi lavoratori come serie B, e in realtà ci scontriamo con un mancato adeguamento delle tariffe sui servizi che poi vengono erogati di appalto e cogestiti dalle organizzazioni del privato sociale. Quindi il tema è molto cocente, io chiedo fermamente che ci sia un supporto, un aiuto di tutti gli attori politici e delle istituzioni, perché questo non rimanga un problema sommerso, ma di lavorare insieme in continuità affinché si possa trovare una soluzione successiva. Sappiamo che ci sono criticità per gli appalti già firmati precedentemente, perché lì c'è un problema giuridico da superare, ma io penso che con la buona volontà si possa lavorare su questo, anche tutti i nuovi appalti che devono essere erogati. È impensabile che un appalto non abbia già previsto l'aumento contrattuale che sapevano che doveva essere sottoscritto e che era a tempo che ci lavoravamo. Quindi febbraio 24 per noi è stato un successo e oggi si trasforma in una difficoltà importante di tenuta del settore. Grazie Laura, sei stata davvero molto puntuale e precisa, ma come hai detto te c'è la richiesta da parte anche delle SIE sindacali, da parte tua, di una collaborazione. Su questo invece chiedo appunto a Deborah Giovanati, che ha seguito anche lei il tema. Diciamo che noi in Consiglio Comunale avevamo più volte e anzi già da tempo sollevato questa criticità. Deborah. Sì, allora confermo, ma non solo, cioè io ritengo, cioè abbiamo più volte sottolineato che purtroppo nella nostra città la fragilità non fa rumore e quindi vi è una mancata attenzione adeguata da parte dell'amministrazione. E quando vediamo le cooperative, gli enti del terzo settore, cioè la spina dorsale di chi si occupa del welfare della nostra città, cioè delle persone, che si occupa dei momenti più critici della vita delle persone, scendono in piazza, ecco, io direi che vuol dire che si è superato un limite che non va più bene. Vuol dire che io non ricordo, non ho memoria di situazioni simili per cui gli enti del terzo settore scendono tutti insieme gridando con una voce sola un aiuto all'amministrazione, in quanto il rischio che gli enti chiudano perché non è più sostenibile il lavoro nella nostra città è altissimo, e il fatto che si sia arrivati dopo tantissimi mesi, perché questa situazione è sul tavolo dell'amministrazione da tantissimi mesi. Io ho depositato come Lega una richiesta peraltro di commissione nello scorso febbraio, chiedendo di poter audire le parti perché potesse esserci anche un'ampia convergenza e un aiuto da parte di tutte anche le forze politiche perché si possa arrivare a una soluzione, arrivare a una strada condivisa. Ecco, questo non è avvenuto, siamo a luglio e dopo 6 mesi questa amministrazione non ha neanche convocato una commissione per avere il confronto di tutti i consiglieri comunali e delle parti in causa. Io ritengo che la situazione, come veniva detto prima, è veramente grave. Ho paura anche che l'amministrazione tenti di risolvere la cosa mettendoci magari un piccolo contentino, ricattando, e passatemi il termine, il verbo non vuole essere sicuramente frainteso, però dicendo che aumentando magari il budget altri servizi verranno chiusi, perché in fondo questo è sempre un po' il giochino che l'amministrazione fa sui servizi alla persona. Invece quando si vuole, io ritengo che i soldi si trovano sempre, e sui servizi alla persona non si può più scappare. Poi potrei dilungarmi, bisognerebbe anche aprire tutto un altro capitolo, bisognerebbe veramente fare un lavoro enorme di ripensamento del bilancio comunale rispetto alle esigenze della città anche verso il futuro, perché noi sappiamo che la nostra città è una città sempre più anziana con l'aumento anche delle malattie croniche, per cui una visione lungimirante anche della politica sulla città non può
non fare i conti con anche un cambiamento sociale importante. Però quello che sta avvenendo adesso, e per cui è stato proprio anche il tema della manifestazione che è avvenuta l'altro giorno, per cui aveva come titolo Milano non lascia indietro nessuno, ecco, io ho paura che in questo momento stia lasciando indietro, come lo ripeto, la spina dorsale del welfare della nostra città. Grazie Deborah, anche te appunto sei stata molto dettagliata. Io voglio ribadire quanto per gli ascoltatori che ci stanno seguendo sia fondamentale per una città come Milano, ma in generale per gli enti locali, il lavoro che viene fatto in sostegno alle amministrazioni che chiaramente non riescono ad arrivare ovunque, che non riescono ad arrivare a intervenire sulle fragilità. Noi non stiamo parlando chiaramente solo ed esclusivamente, magari qualcuno dice le cooperative, ma in realtà noi stiamo parlando di persone che vengono prese in carico dal privato sociale, dalle realtà sociali, che riescono a rispondere alle esigenze lavorative, abitative, di assistenza sociale, sanitaria, quindi tutta quella parte di fragilità che purtroppo le amministrazioni non riescono a seguire con le proprie forze e che si devono appoggiare necessariamente al privato sociale, come ad esempio nel tema sull'assistenza ai disabili, centri diurni e quindi alle famiglie che hanno queste criticità nella loro quotidianità. E chiaramente quindi questo silenzio che purtroppo si è avuto, questa mancato intervento sta mettendo a rischio un intero sistema che colpirà tutte le famiglie milanesi, ma non soltanto, perché in realtà appunto, come abbiamo detto, il problema legato all'aumento contrattuale che è a livello nazionale rischia di mettere in crisi l'intero sistema e soprattutto le amministrazioni e gli enti locali, che sappiamo benissimo hanno nel loro bilancio una grossa parte, anzi 3/4 del loro bilancio va proprio sul sociale, e quindi chiaramente andare a colpire, andare a intervenire su questa fascia è necessario, e soprattutto andare a sostenere il privato sociale aiuta a sostenere i comuni e a liberare delle risorse che possono essere spese poi su altro. Con Laura magari volevo approfondire, so che Laura volevi aggiungere qualche cosa. Sì, è stato toccato anche dal secondo intervento dopo il mio, che è la prima volta che ci vediamo in presidio insieme a chi rappresenta le cooperative sociali, a chi aderisce, perché tra noi, oltre alle organizzazioni sindacali, c'erano le 3 centrali cooperative che sono Confcooperative, Legacoop e AGC, e anche chi rappresenta il forum del terzo settore di Milano. Quindi è stata una delle poche iniziative, perché veramente di solito non siamo tutti insieme su questa partita, perché ovviamente le parti e i ruoli sono diversi, ma questo non voglio che arrivi in secondo piano, ma è stato essenziale essere insieme lì, perché tutto il mondo cooperativistico, quindi sia chi rappresenta i datori di lavoro, chi rappresenta i lavoratori e lavoratrici, era presente in quella piazza. Nell'incontro abbiamo anche parlato che il Comune andrà a presentare l'assestamento di bilancio, come sai, e quindi in questo assestamento di bilancio noi abbiamo detto che aspettiamo che ci sia un finanziamento importante su questo settore. Siccome l'assestamento di bilancio è composto da più voci, noi aspettiamo in maniera importante un segnale voce, ma che si concretizzi in questo ambito. Ieri abbiamo sottoscritto con il Comitato Misto Paritetico Regionale delle centrali cooperative un importante accordo che riguarda la qualità, quindi delle cooperative che sono in difficoltà, e tutti gli indicatori per cui non possono dare vantaggio. Questo aiuto ci servirebbe da qui a ottobre. Ripeto, a ottobre abbiamo il pagamento della seconda tranche contrattuale e abbiamo già cooperative in grossa difficoltà. Come avete ben ricordato, queste cooperative sociali non sono cose astratte, ma gestiscono i nostri cari, cioè si prendono in cura dei nostri familiari, genitori, bambini, disabili, anziani, quindi si prendono cura veramente del cuore della città, no? Perché danno assistenza, erogano assistenza in settori importantissimi, sono anche trasversali, quindi è impensabile che chi segue e si prende cura delle attività di assistenza, che è una delle più delicate, oggi abbia a rischio anche un riconoscimento economico di un contratto collettivo che era intento a valorizzare queste professionalità. La cooperazione sociale
sta prendendo sempre più piede in queste aree, no? E è già difficile trovare personale, vorrei fare un punto anche su questo, personale anche formato, operatori sociali, educatori, infermieri, che va a seguire questa partita. Logicamente, se il livello economico non è garantito neanche quello contrattuale previsto, questi soggetti si allontaneranno sempre più dalla cooperazione sociale. Poi abbiamo difficoltà a recuperare personale che possa essere inserito in queste cooperative. Ecco, questo era importante anche un passaggio. Noi ci aspettiamo veramente, al di là delle parole, al di là magari di dire che ci sono altri soggetti che devono inserirsi, perché ieri è uscito anche nell'incontro con l'assessore che anche la regione deve farsi carico di questa partita. Io sono d'accordo che ci sono tutti gli attori, ma abbiamo inviato una nota ad ANCI Lombardia che rappresenta tutti i comuni italiani, in questo caso Lombardia perché è nel settore regionale, e abbiamo già inviato, ma i comuni che hanno risposto a questa richiesta di aiuto delle cooperative, fatta sempre insieme anche alle organizzazioni sindacali, la nota, e contiamo in una mano, via di una mano. E il comune ha tantissimi appalti, deve essere il primo a dare un segnale di investimento in questa partita. Noi sappiamo che le risorse sono poche, che le voci di bilancio non c'è soltanto il sociale, c'è la cultura, ci sono altre voci, ma oggi è importante lavorare insieme in sinergia. Abbiamo fissato un'altra data di incontro a settembre e lì vogliamo vedere veramente un impegno importante anche su quei settori appunto gestiti e cogestiti dalle organizzazioni che sono quelli in appalto. Non è possibile non adeguare le tariffe dei servizi, perché non adeguando quelle questa volta non è colpa delle cooperative, perché non adeguando quelle diventa complicato. Io ho fatto un'affermazione in un comunicato, tra l'altro, che mi è stata anche un pochino rinfacciata quando ho specificato che in questo modo noi non rispettiamo il contratto nazionale che andava a valorizzare i lavoratori, ok? E mi è stato detto che non è il comune che non rispetta, ma sono le cooperative. Io ho detto sì, è facile scaricare il barile, ma le cooperative non possono rispettarlo, se a loro volta non gli viene erogata la quota economica, perché sono cooperative sociali, non hanno altri finanziamenti, e questo è importante ricordare su questa partita. Certo, esatto. Se posso aggiungere, questo porta anche una difficoltà anche contrattuale, perché poi le associazioni usciranno anche magari non nel privato o in altro, perché se non riescono a sopravvivere così come sono rischiano anche di cambiare il contratto collettivo applicato, quindi è tutto veramente un sistema in forte contrazione. No, hai toccato due temi fondamentali. Non so se Deborah, che ci deve lasciare tra poco, vuole fare una replica, vuole aggiungere qualche cosa? No, vorrei solo sottolineare, in realtà ha fatto anche delle aggiunte importantissime, soprattutto anche quella sul lavoro e anche sulla difficoltà, che ne abbiamo parlato anche tante volte, l'abbiamo tirato fuori come tema, sul reperimento degli educatori, dei lavoratori, perché noi sappiamo benissimo quanto, l'avevamo trattato anche su altri aspetti, mi viene in mente anche sugli asili nido, gli educatori scolastici, cioè quanto sia costoso vivere anche a Milano, per cui con uno stipendio irrisorio di 1.200-1.500 euro dato a un educatore, la difficoltà di vita in una città costosa come Milano in questo momento è verissimo, cioè fanno proprio fatica, per cui hai anche una difficoltà di ricerca di personale, come si diceva prima, qualificato. E il fatto che di questi adeguamenti che sono avvenuti rispetto al contratto collettivo nazionale sono fondamentali, ma io se fossi nel comune di Milano, a parte che abbiamo visto che nell'assestamento l'assessore Conte ha annunciato che aggiunge 16 milioni di euro al capitolo del welfare, bene, dove vanno a finire? In che modo verranno investiti? Io mi aspetto, come si diceva prima, un importo importante, perché la città di Milano non solo deve continuare a chiedere a Regione, Stato di aumentare gli stanziamenti, perché la città di Milano ha sempre più bisogno, ma la città di Milano deve dare il buon esempio anzitutto, cioè potrebbe anche per l'educatore eccetera fare anche dei pacchetti straordinari per agevolare alcuni aspetti della vita. Io e te Alessandro ne abbiamo parlato anche tante volte come progetto per sostenere la vita anche di chi opera in settori fondamentali che possono essere quelli del sociale e dell'educazione. Io invece vedo sempre un'amministrazione molto, molto rigida da questi aspetti e io mi auguro veramente
per il bene di tutti i cittadini milanesi, che si possa divenire a una soluzione a questo problema gravissimo, che gli stanziamenti siano effettivi e sufficienti, perché altrimenti a farne le spese saranno le persone più fragili, e quindi è un problema veramente da non trascurare, e che riguarda tutti noi, perché se ci guardiamo in giro tra amici, parenti e cari, chi non ha in mente una persona che comunque usufruisce di un importante servizio dato grazie alle cooperative e al privato sociale. Grazie Deborah, intanto ti salutiamo, so che avevi un altro impegno. Ciao a tutti, grazie. Grazie per la tua presenza e la tua testimonianza. Andiamo avanti su questo tema. Con Laura, io vorrei affrontare, allora, non vorrei fare troppo il politico, perché però mi prendo un piccolo spazietto per ribadire ancora quello che ha già detto benissimo anche Deborah, però davvero qua sembra una mancanza di programmazione, di preparazione magari anche della parte politica che amministra la nostra città, ma soprattutto essere presi così in controtempo, sapendo che è ad ottobre che le cooperative già rischieranno di tirar giù la saracinesca, e quindi di fatto rischieranno di rimanere senza i servizi le persone più fragili della nostra città. Allora io mi sarei aspettato una programmazione migliore, ma soprattutto prevedere, che non mi sembra una cosa così assurda, anzi i bandi pubblici devono prevedere, a mio modo di vedere, che ci sia la possibilità di adeguare le tariffe sulla base delle modifiche delle contrattazioni, e quindi dei contratti collettivi nazionali. Credo che questo sia fondamentale, anche perché, come avete detto molto bene voi prima, il tema oggi sul sociale è proprio quello di riuscire a trovare persone qualificate, personale qualificato, che decide di investire il proprio tempo, la propria passione nel sociale, essendo degnamente retribuito, perché la retribuzione che di fatto era sempre troppo bassa, ma con questo importante nuovo contratto collettivo che prevede degli adeguamenti delle tariffe, ma soprattutto anche la 13ª, la 14ª, quindi un aumento sostanziale proprio del contratto, ovviamente degli aumenti dei costi che dovranno sostenere appunto poi i datori di lavoro, e quindi mi sembra assolutamente normale che un'amministrazione che peraltro di centrosinistra, che dovrebbe essere la paladina dei lavoratori, dovrebbe prevedere come minimo questa cosa. E tra l'altro io aggiungo, sapendo anche che a Milano noi abbiamo un grosso problema sul tema del lavoro, in quanto oggi a Milano si paga troppo poco il lavoro, e i lavoratori sono pagati troppo poco e non riescono a sostenere i costi della vita su Milano. Io credo che un'amministrazione intelligente avrebbe dovuto intervenire prima e non aspettare adesso la variazione di bilancio e sperare, perché poi io voglio vedere a settembre queste risorse se effettivamente verranno messe a terra per adeguare le tariffe. E soprattutto mi sarei aspettato invece quindi un'amministrazione che fosse un pochettino più lungimirante e che intervenisse prima. Detto questo, chiaramente mi aspetto un intervento, perché è doveroso, e soprattutto da parte nostra, anche come consiglieri di opposizione, lo abbiamo detto anche durante il presidio che c'è stato lunedì, noi ci siamo e faremo la nostra parte e daremo il nostro pieno sostegno a tutte le iniziative volte ad andare a dare delle risposte a tutti gli enti del terzo settore, che oggi sono parte fondamentale della nostra città e per erogare servizi. Laura, con te abbiamo ancora qualche minuto. Diciamo che sul tema lavoratori, ampliando un po' lo specchio, non soltanto fermandoci sul tema del terzo settore, visto che ti occupi della tutela dei lavoratori, diciamo che oggi su Milano ci sono grosse criticità. Non è la prima volta che i sindacati scendono davanti, tra l'altro si trovano in protesta davanti a Palazzo Marino. Diciamo che anche sul tema della funzione pubblica, dei funzionari pubblici, ma soprattutto in generale sulla tutela dei lavoratori, c'è molto ancora da fare.
Sì, nel senso io posso rappresentare lo spaccato di attività sindacale, che è quello che mi compete e il ruolo che rivesto. Stiamo vivendo, l'ho detto prima, un momento di grossa criticità. Ora qui l'intervento era su quello che è successo sul presidio del 22, sulle cooperazioni sociali, ma noi ci siamo trovati ancora sotto il palazzo non più tardi di qualche mese fa, per quello che riguarda la mancata adeguamento delle quote, anche lì, che devono essere date a Fondazione Milano per far funzionare le scuole civiche, che sono un cuore pulsante anche quello di Milano, un altro Bravo. importantissimo percorso che abbiamo fatto, e anche lì aspettiamo anche qui l'assestamento di bilancio, che dovrebbe stanziare anche lì una quota economica, perché il PEG che era stato fatto dal comune aveva visto un taglio netto, se vi ricordate avevamo accennato, di tantissimi milioni, quello è biennale, quindi l'ultimo step adesso e il prossimo sarà 25-26. Abbiamo avuto anche i nostri che seguono il comune di Milano, sono intervenuti per la polizia locale, per altri settori, quindi abbiamo veramente grosse criticità ormai diffuse ovunque, era tanto che non si vedevano una situazione del genere. Prima abbiamo toccato il discorso del welfare e condivido anch'io che è una delle scamotage che potremmo poi perseguire, perché logicamente se la parte economica va a scemare dobbiamo dare altre forme di aiuto ai lavoratrici e lavoratori, ma qui in questo caso si parla proprio, io non vorrei che sfuggisse l'argomento, della tenuta occupazionale e del cuore vivo dell'applicazione contrattuale, non è che stiamo parlando di cose in più o pezzettini in più. Tra l'altro sul tema stanno ritornando a quello di oggi, anche altri gruppi di cooperative che arrivano dall'estero, cioè noi stiamo vivendo gruppi che arrivano dalla Francia, dalla Germania, che prendono appalti sull'area di Milano e questi non aderiscono neanche alle centrali cooperative con contratti a ribasso, quindi abbiamo anche da poter evitare questo, che poi prendano anche degli appalti che non sono quelli che noi gestiamo con contratti addirittura diversi, quindi è un fenomeno veramente in difficoltà. Potrei anche toccare il tema della sanità, però quello è più regionale, lo riguarda il comune, ma noi stiamo facendo degli investimenti. A me mi interessa oggi che i comuni, che sempre di più prendono spazio di delegazione per gli appalti che vengono dati su cultura, cooperative, sociale, eccetera, che possano veramente investire. Io so che le risorse sono poche, ma noi penso che sia più importante investire sull'assistenza sotto le varie forme, che sia con le livello di educazione, quindi che sia con formazione anche per le nostre scuole civiche che ci sono, sia la presa in carico dei disabili e tutto, piuttosto che in altri investimenti che riguardano la Movida o altre cose in realtà di Milano. Sì, il turismo è importante, non lo metto in dubbio, è detto anche che stavano verificando di aumentare anche le quote di chi arriva qua al turismo, di hotel, eccetera. Io penso che la soluzione non possa essere solo quello, ma bisogna trovare delle soluzioni più ampie. Più che altro dobbiamo capire dove veramente si vuole investire. Se vogliamo investire su lavoratrici e lavoratori per far funzionare bene Milano, o altrimenti tra non molto avremo una città deserta, perché vivere a Milano è stato impossibile. Abbiamo fatto anche una recente ricerca con la nostra confederazione CISV, che ha rappresentato un bello spaccato delle grosse difficoltà, della povertà di sostenere una vita, del caro vita di Milano, e la cosa preoccupante è che sono in difficoltà quelli che hanno uno stipendio, una retribuzione che sì. si faceva sostenere. E quindi oggi abbiamo gente che esce dalle città, oggi i nostri lavoratori hanno una casa, non una casa, hanno praticamente una stanza in affitto perché più non possono permettersi. E poi se andiamo a toccare il settore che abbiamo visto prima è ancora peggio, perché questi stipendi sono veramente, veramente bassi. Tra l'altro sugli educatori si sta prendendo un importante percorso di iscrizione a una commissione, diciamo, che è intervenuta perché entro il agosto c'è la possibilità di iscriversi all'istruzione degli albi, quindi sempre di più abbiamo professionisti qualificati e quant'altro, e è giusto riconoscergli anche almeno la parte contrattuale che con fatica a livello nazionale riusciamo a sottoscrivere, quindi devono adeguare quello che è da dare. E lo stesso discorso vale anche per le scuole civiche, per fondazioni, per gli altri argomenti che ci hai visto manifestare sotto il comune tanto tempo. Devo anche dire che abbiamo avuto anche il supporto degli utenti, cioè le nostre ultime manifestazioni sindacali che abbiamo fatto, oltre in questo caso i datori di lavoro, cioè le centrali cooperative che rappresentano le cooperative con i datori di lavoro, abbiamo avuto anche gli utenti, nel caso di fondazione gli studenti, in caso delle cooperative addirittura chi usufruisce delle cooperative, proprio per starci tutti vicini a lavorare insieme, utenti, lavoratrici, lavoratori e datori, tutti insieme, perché è un problema che riguarda tutti, non riguarda solo alcune realtà, e noi dobbiamo investire veramente su questa popolazione, su questi lavoratrici e lavoratori che stanno in carica nei vari settori che ho citato,
quello che è la cittadina e l'utenza, cioè dal 06, perché rappresentiamo anche i servizi di educazione ai disabili, agli anziani, ai giovani che si formano in scuole e quindi civiche, quindi veramente abbraccia un'importante. Milano non può stare indietro rispetto a nessun'altra città. Io da 24 anni che frequento ormai Milano, io arrivo da Toscana, quindi ormai però per l'età che ho più vissuto a Milano che da altre parti e sto amando questa città, ma è una città che sta profondamente cambiando nell'ultimo periodo e non cambiando in meglio. Dobbiamo veramente lavorare insieme in sinergia per portare veramente un risultato che sia di visibilità e che sia concreto, non solo parole. Grazie Laura, grazie mille, hai toccato dei temi importanti, soprattutto mi hai dato il là anche per organizzare una prossima diretta radio proprio sul tema del caro vita Milano e su quanto sia difficile. Incontreremo, magari avremo la possibilità di avere qui in studio anche diverse voci, sicuramente voi sarete anche voi protagonisti, vi chiederò di ancora un po' di vostra pazienza, di tua pazienza e di tua disponibilità, come sei stata davvero molto gentile a darcene già oggi. Ora ti dobbiamo salutare, dobbiamo andare in fascia pubblicitaria. Grazie mille Laura. Grazie a voi per l'invito e veramente grazie per aver trattato questi temi e per questa opportunità. Grazie mille, noi adesso ci salutiamo per un piccolo stacco pubblicitario, ci vediamo dopo la pausa pubblicitaria. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. When we're not together, I still feel your heat, but when you're here it's better. You taste sugar sweet, even miles away, I lie awake thinking about you. I don't wanna wait, it ain't the same without you. Underneath the sky, in the darkness of the night, 1,000 feet below, I like the way you glow. Your light is always burning bright, and everywhere you go, I like the way you glow. I like the way you glow. In the darkness of the night, everywhere you go, I like the way you glow. When the days get colder, you are the fire I need. I just want you closer. Breathe in the air I breathe. Even miles away, I lie awake thinking about you. I don't wanna wait, it ain't the same without you. Underneath the sky, in the darkness of the night, 1,000 feet below, I like the way you glow. Your light is always burning bright, and everywhere you go, I like the way you glow. I like the way you glow. In the darkness of the night, everywhere you go, I like the way you glow. Underneath the sky, in the darkness of the night, 1,000 feet below, I like the way you glow. Your light is always burning bright, and everywhere you go, I like the way you glow. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Ed eccoci qua con la seconda parte della trasmissione dedicata alla Lega Giovani. Io sono Matteo Mario, ormai mi conoscete, ospite fisso di questa trasmissione.
Alessandro Verri ci ha provvisoriamente lasciato, ma tornerà. In questa seconda parte volevamo fare un po' il punto sull'attualità, su quelle che sono le notizie di questi giorni, dalle elezioni americane, l'attentato che c'è stato settimana scorsa a Donald Trump, l'Unione Europea, la nuova presidente dell'Unione Europea, presidente della Commissione dell'Unione Europea, Ursula von der Leyen, che è stata riconfermata, e tante altre notizie da discutere qui con voi. Abbiamo anche a brevissimo un nostro vecchio amico che abbiamo già conosciuto con voi, amici telespettatori e radioascoltatori, Oscar. Nel mentre che arriva quello che anzi mi comunicano addirittura che dalla regia che è già arrivato sia Oscar che Alessandro, che è un altro ospite, che saluto tutti e due. Siete in onda, benvenuti. Buonasera. Ciao Matteo, buonasera. Tutto bene ragazzi? Tutto alla grande. Bene, abbiamo Oscar da Milano. Benissimo, tutto da Milano in questo momento a Pavia, in realtà in bicicletta, Ecco, è bellissimo. sei un profugo allora, sei un profugo quest'oggi. Sempre, uno zingaro. Si può dire? No, non lo so se si può dire, ma sì, diciamolo, dai, tanto questa trasmissione è politicamente scorretta e quindi noi possiamo permetterci di dirlo. Stavo parlando un attimo, ragazzi, di attualità, passando dalle elezioni americane fino all'Unione Europea, alla nuova presidente Ursula von der Leyen, e volevo capire un po' insieme a voi cosa ne pensate di questa situazione a livello geopolitico, a livello europeo, a livello americano. Chi vuole partire? Parto tranquillamente. Vai te, Oscar, vai. Tu, a te l'onore. Credo di avere un po' un ritorno lento, quindi se vi parlo sopra mi dovete perdonare, non sono maleducato, sono anche maleducato, ma non è solo questo. Posso confermarlo. Partiamo. Allora, questa è stata una settimana fantastica, Matteo, perché fantastica dal punto di vista, per chi è attento alla politica internazionale, è successo un po' di tutto. È successo in Europa quello che ci aspettavamo tutti, cioè che tu hai definito nuova Presidente della Commissione, in realtà è la vecchissima Presidente della Commissione e non in senso anagrafico. Infatti ho detto riconfermata. Ha governato la Commissione con una maggioranza che tecnicamente avrebbe dovuto essere capitanata dai popolari, ma che in realtà si è fatta dittare l'agenda da socialisti, verdi e tutte le sinistre europee, e che in questa volta ancor più sarà tirata a guinzaglio dagli ambientalisti, dai radical chic e da tutta questa fantomatica composizione delle sinistre europee, perché ha una maggioranza molto più risicata rispetto alla volta scorsa e quindi sarà più condizionata dal voto dei partiti che l'hanno sostenuta. Quindi questa novità in Europa non c'è stata. C'è stato però, e questo che la stampa non dice mai, la composizione del Parlamento con un fatto inedito, che per la prima volta il terzo gruppo al Parlamento europeo è composto dai patrioti che sono il gruppo a cui noi della Lega aderiamo, ma ci sono tante altre destre europee, destre identitarie, tradizionaliste e conservatrici, che hanno avuto hanno raggiunto il terzo posto al Parlamento europeo. E malgrado questo, cioè l'espressione democratica per eccellenza, malgrado questo non hanno avuto un ruolo nelle commissioni, nelle vicepresidenze del Parlamento europeo. Se l'avessero fatto in Italia, noi brutti della destra, se noi non avessimo concesso alle opposizioni un ruolo di vicepresidenza o di commissione come è previsto in qualsiasi Parlamento democratico, avrebbero urlato al fascismo. Esatto. Ma farlo contro i patrioti è essere campioni di democrazia. Il primo dato di ipocrisia. Poi chiudo sulle elezioni americane. L'unico dato per superare il terribile attentato che c'è stato a Trump poteva essere solo quello del passo indietro di Biden, che abbiamo detto tutti che negli ultimi mesi era evidentemente un vecchio rincoglionito, e me ne assumo completamente la responsabilità di quello che sto dicendo. Ci hanno detto che figurarsi, non era né vecchio né rincoglionito. L'ha ammesso anche lui, e la sua vice Kamala Harris. Che è successo? Chi è partito? Chi è scappato? Ho sentito una moto.
Mi sentite? per una querela. Pronto? Non vi sento più. Ti sentiamo Oscar. Io ho sentito una sgommata, ho detto me l'hanno portato Era via. Verri, ho era trovato la Verri che è arrivato in redazione della motorino adesso e ha sgommato lui, era lui, era lui, era lui. Era lui. Ero io che ci Quindi provo. hanno distolto l'attenzione da quello che è successo sostituendo il cavallo in corsa, che anche questo era del tutto aspettata come notizia. E quindi oggi avremo una competizione a due con una vicepresidente donna. Io ho il sospetto che malgrado la stampa la dipinga come un'eroina e come la salvatrice della patria, Harris sia anche più debole di Biden, e quindi ci godremo una campagna elettorale in cui saranno tutti in difesa e Trump avrà la strada spianata. E a questo punto gioco l'assist e prima di parlare con Alessandro di elezioni americane, Oscar intanto se vuoi rimanere in linea per altre due parole dopo, elezioni europee che hanno visto Forza Italia, ripeto, Forza Italia votare a favore di Ursula von der Leyen. Quindi al governo a Roma con la destra, col centrodestra, ricordiamo che Fratelli d'Italia si è astenuto, la Lega ha votato contro e Forza Italia ha sostenuto ancora una volta la presidente delle scelte, delle follie green dell'Europa di questi anni, giusto Alessandro? Eccomi. Esatto, Forza Italia. Alessandro l'altro. Alessandro Meda, abbiamo anche i cognomi qua. Meglio usare Alessandro il da cognome. Como, poi Alessandro da Milano, no. Alessandro da Milano, Sì, facciamo poi da alla Como. Cruciani, Alessandro da Como. No, scusatemi, ho avuto una chiamata urgente, sono rientrato. Vai Ale. No, dicevo comunque coerentemente con quello che hanno fatto negli ultimi 5 anni, se non sono oltre. Comunque loro fanno parte del Partito Popolare Europeo e Forza Italia ha sempre mantenuto questa linea di dialogare, no? Che è una linea che io potrei anche comprendere perché per certi versi il pragmatismo in politica è necessario. Detto questo, sostenere la stessa candidata, seppur sia del loro partito, che è sostenuto da Verdi e compagnia bella, fa un po' Hanno storcere il votato naso. come la Salis, anzi no, la Salis in realtà non l'ha votato, ma una parte di loro sì. Assolutamente, per chi ha ascoltato il discorso della von der Leyen, lei ha rimarcato tutto sul Green Deal, su tutte le scelte portate avanti negli ultimi 5 anni, anche pensiamo al bando alle auto non elettriche e così, a tutte eurofollie che se portate avanti sarebbero un disastro per tutto il continente, ma specialmente per l'economia italiana, che ricordo che specialmente nel nord Italia è parte integrante del settore dell'automotive, quindi assolutamente molto preoccupante. Però purtroppo non bisogna sorprendersi di questo fatto, del fatto che ci abbiano tagliato fuori per l'ennesima volta, perché questa è una tattica a livello europeo che viene portata avanti da praticamente sempre. E io qua vorrei fare, se posso, una critica ai nostri alleati di Fratelli d'Italia, Non è che puoi, devi! Perché i nostri cari alleati hanno negli ultimi mesi, a mio parere, fatto un po' il gioco dei moderati, un gioco che io reputo sempre molto pericoloso, perché generalmente quando un partito di destra fa il gioco del moderato aliena la sua base, perché si vede un po' meno rappresentata e non riesce a scardinare con quel consenso dei veri moderati che ti vedranno sempre come un partito troppo di destra. Questo dico nell'interesse loro a livello italiano, ma anche a livello europeo hanno cercato di ottenere qualcosa dalla von der Leyen, ma non hanno ottenuto niente. Quindi alla fine si sono dovuti ritrovare essenzialmente a votare contro, astenersi, quello che è, e non ottenere nulla ed essere massacrati a livello di stampa, perché comunque il giorno dopo del voto tutte le testate, la Meloni è andata contro la von der Leyen, ha fatto un errore, questo e quell'altro. Quindi vorrei tanto capire se Fratelli d'Italia ha un'idea chiara di cosa vuole fare da grande, perché sicuramente hanno avuto un grande risultato, Giorgia Meloni è un premier competente, tutto, però li vedo un pochino confusi, diciamo. Ho capito. E invece del tema americano, delle elezioni americane, repubblicani, democratici, Biden, Trump, Kamala Harris, cosa ne pensi Alessandro? Fatti un po' il punto, tu che sei anche abbastanza conoscitore del settore. Certo, io vorrei collegarmi a quanto detto da Oscar sul fatto che la decaduta di Biden fosse scontata e io sono assolutamente d'accordo, ma l'attentato alla vita di Donald Trump è solo stato la goccia che ha fatto traboccare il vaso, ma proprio ieri vedevo un video
fatto di nascosto a Trump, che parlava con alcuni sostenitori durante la partita di golf, in cui lui diceva che lui dava già per certo che Biden si sarebbe ritirato, perché dopo il dibattito, che non so chi l'ha visto, ma è stata una cosa tragicomica, perché veramente Biden a malapena riusciva a essere coerente in quello che diceva, cioè Trump, che di solito è brutale, quasi si conteneva a momenti, perché era come sparare sulla Croce Rossa, veramente un agnello mandato al macello. E quindi Trump sapeva già che sarebbe andato contro Kamala Harris. Sicuramente l'attentato ha velocizzato questa scelta dei democratici, scelta che però io vorrei dire che è stata fatta in una maniera un po' affrettata, nel senso che all'interno del Partito Democratico, nonostante i nostri giornali ovviamente queste cose non le dicano, c'è molta divisione, perché essenzialmente il presidente eletto è stato messo da parte, cosa mai successa prima, perché l'ultimo democratico che non è stato ricandidato è perché l'hanno ucciso ed è Kennedy, quindi stiamo parlando di un precedente mai accaduto prima, e Kamala Harris è stata di fatto nominata prima ancora che i delegati votassero come futura candidata. Questa cosa qua alla base non è piaciuta. Tra l'altro un'associazione molto molto famosa che penso tutti conosciate, Black Lives Matter, si è già schierata criticando la candidatura di Kamala Harris, perché seppur lei sia una donna di colore e sia una donna, che sappiamo che a sinistra prima delle competenze guardano sempre se uno è una cosa o l'altra, non è più dire se uno è effettivamente capace, lei è comunque poco popolare. È un personaggio molto poco popolare, lei comunque è un ex poliziotta e sapete che a sinistra i poliziotti non piacciono, e quindi io non sono molto convinto di questa scelta e mi viene quasi da pensare che lei sia stata un po' lanciata come modo di dividere ancora di più, polarizzare ancora di più e sperare poi di candidare qualcuno di più forte fra 4 anni, perché ormai la vittoria di Trump potrebbe essere, non dico scontata, ma quasi. E quella persona, e chiudo qua, potrebbe essere Michelle Obama, per quanto mi riguarda. Una donna che invece ha un seguito, che ha un cognome molto pesante e che potrebbe effettivamente dar fastidio a un Trump ancora più vecchio comunque, perché Trump è in forma, ma ragazzi, non è giovanissimo. Ha più di, ormai anche lui è ottantenne, se non erro. 78. 78. Matteo, posso aggiungere una cosa a quello che ha detto Alessandro? Non lo so, se vai Oscar. Oscar. Parla è anche meglio, chi se ne frega dell'opinione di Verri. No, Verri è scappato di nuovo in parte. motorino, tra l'altro. Appunto. Di Alessandro invece devo dire, non ci siamo conosciuti dal vivo, ma apprezzo l'analisi e peraltro ho appena finito di leggere un libro L'impero in bilico, si chiama, di Antonio Di Bella. Faccio promozione, una parte dei proventi di quel libro finiranno anche nelle mie tasche. Ecco. E devo dire che l'analisi che fa dell'elettorato democratico che ha fatto Alessandro è pienamente in linea con quello che fa quel giornalista della RAI che è da 30 anni in America come corrispondente della TV di Stato. C'è all'interno del popolo democratico da anni, ma soprattutto negli ultimi mesi, uno smottamento totale, complice anche le proteste su Gaza, complice anche il conflitto israelo-palestinese, complice il fatto che sull'immigrazione, ad esempio, la Harris aveva come unico dossier da gestire quello, con le grandi promesse fatte dai democratici. In realtà poi la Harris si è dimostrata alla prova dei fatti, come dire, ha seguito lo spirito trumpiano, no? Cioè, a me ci ha provato, poi non c'è riuscita, però nella dialettica si è trasformata da liberal a ultraconservatrice, quindi c'è una sinistra che è in subbuglio per la sua candidatura. Peraltro lei rappresenta pienamente la continuità con Biden, perché è stata la sua vicepresidente, poco apprezzata anche dalle televisioni. Quindi c'è, secondo me, un'ennesima conferma che i media, la stampa internazionale, i grandi commentatori non sono minimamente in sintonia con gli umori e i sentimenti dell'elettorato, con quello che è sia l'elettorato nostro, che tendenzialmente è sempre distrattato, no? Cioè trascurato, trattato come dei cialtroni, e anche l'elettorato di sinistra che negli ultimi anni si sta rivoltando contro le proprie classi dirigenti. Quindi viva Trump, lunga vita Trump e anche lunga vita la Harris, perché se lei è la candidata è un po' la nostra Schlein. Viva il Signore, andiamo avanti con queste sinistre.
Ho capito, ho capito. Beh, devo dire che c'è stata un'ottima analisi da entrambe le parti. Poi giustamente magari Oscar avrà il piacere di conoscere il nostro Alessandro, che tu dici essere persona capace e competente, beh, ma chiaramente è di Como come me, quindi non può essere No, ecco, altrimenti. il Voglio motivo per cui aggiungere non avrei voluto conoscerlo è proprio per questo, non perché Como è bellissima, Como, è una non città Como, fantastica. Como. Vabbè, io sono, lo Continuo a sapevi da dove vengo ripetertelo. io, gli accenti non mi rompere le balle, sono quella roba lì. Ma sai, essendo anche tu di quella città, non ti dico Como, di quella città, Cioè, avevo il sentore che tutti fossero come te. Invece non è vero, è una piacevole sorpresa che ci sono anche persone il mio come avvocato sta Alessandro. già preparando una querela per te, caro Oscar. La sta già È lo stesso di stendendo. Parenzo il tuo avvocato. No, non è lo Il tuo stesso, è studio migliore legale perché è lo lui le stesso. perde le cause, io le vinco. È tornato anche il nostro Alessandro nel mentre, ma andiamo pure avanti e vorrei affrontare un altro tema con voi, se avete voglia, se avete tempo, che è quello del riscaldamento climatico. Perché? Perché è notizia di questi giorni, no? Il caldo torrido che c'è a Milano, il caldo che c'è in tutta Italia, le giornate più calde della storia, e quindi subito il riscaldamento climatico e bisogna prendere misure, e di qua e di là. Lo stesso Comune di Milano ha messo in campo tutta una serie di misure e volevo sapere un po' la vostra opinione in merito al discorso del riscaldamento climatico. Esiste, non esiste? Le misure che sta prendendo l'Unione Europea piuttosto che gli enti competenti sono quelle giuste, bisogna andare in un'altra direzione? Ditemi un po', raccontate ai nostri amici ascoltatori. Chi inizia? Parlo io stavolta, dai. Beh, Fate facciamo una cambio. premessa che io non sono uno scienziato, quindi sicuramente non E fino a posso lì, dire e fino a lì Alessandro, siamo d'accordo tutti. con assoluta certezza se il riscaldamento climatico sia di fatto vero o non vero, quanto sia causato dagli esseri umani, quanto sia naturale. Però quello che mi rendo conto di dire, Sei un cioè che negazionista. Un negazionista abbiamo. esatto, io sono un negazionista di svariate cose, Bel ma rispetto. dico anche il Covid, io sono uno di quelli bruttissimi che impestava, ero una bruttissima persona durante il Covid. Aia. Ma scherzi Beh, a non è parte, che dopo sei migliorato, eh. E qui assolutamente. casca Sono l'asino. le persone che cambiano mai. Sei non ancora un cambiano- appestato? Beh, dai, qua Comunque, siamo due di Como, due tornando di seriamente Milano, sul quindi pari. discorso, io penso che sul discorso green l'Europa si stia suicidando, perché noi ci stiamo completamente svendendo alla Cina. Adesso io non voglio portare tutto l'argomento sulla Cina, però l'elettrico purtroppo è principalmente in mano al governo cinese, un governo che comunque è molto aggressivo economicamente nei nostri mercati, con le loro aziende sussidiate, e più noi spostiamo quote di mercato per quanto riguarda l'energia e i trasporti in mano alla Cina, e più rischiamo di fare la fine della Germania, paese che vi ricordo che prima con la Russia, adesso con la Cina, continua ad appoggiarsi a paesi che comunque poi potenzialmente possono ricattarla tramite questa dipendenza energetica. Sicuramente una transizione ecologica, anche se è una parola che non mi piace per niente, si può fare, ma va fatta in una maniera intelligente, non distruggendo le nostre filiere, perché quello che differenzia l'Europa dal resto del mondo è che noi siamo dei grandi manufatturieri, siamo artigiani, siamo costruttori, siamo ideatori, e se noi ci svendiamo e ci sabotiamo mentre il mondo va avanti, già adesso per quanto mi riguarda l'Europa è un po' il vecchietto del mondo che zoppica, ma di sto passo veramente è un suicidio. Quindi io penso che è giusto lavorare per avere un impatto minore sull'ambiente, ma bisogna farlo in una maniera molto pragmatica, e soprattutto non ha assoluto senso, ad esempio, cancellare le macchine classiche, perché le macchine elettriche purtroppo non sono la soluzione, perché serve un'infrastruttura che non abbiamo, le batterie utilizzate non sono per niente eco-friendly, e ripeto, stiamo dando in mano il nostro settore energetico e automobilistico alla Cina, e sinceramente io ne farei a meno. Chiaro, chiaro, chiaro. Assolutamente, assolutamente. E te, Oscar, che dici? Ma io vi faccio un esempio pratico di quanto sia distorta il racconto dell'informazione. Io sono
l'avete capito da come ho pronunciato Como, no? Sono siciliano. Como. E quindi te l'ho detto apposta per rimarcare questo dato. Quindi conosco bene sei la siciliano situazione. fino ad un certo punto, tu abiti a Milano e hai vissuto a Milano fin da quando sei nato, dai. Ma scusa, Non sono fare il qua per siciliano essere solo perché sindacato. hai il cognome siciliano, dai, sei un finto Sono qua per siciliano. essere... Allora, a prescindere che ti querelo, questa già è la prima. È la prima Ma non la ti sai querelo, scrivere ma la querela, non hai gli avvocati. La ma non zanzara. adesso io chiamo la zanzara, che cazzo parlo a fare con voi? Allora, stavo dicendo, prima che mi interrompessero queste fastidiose voci, che in Sicilia si parla ogni anno di emergenza siccità, cosa vera, ci sono città come Catania dove c'è il razionamento dell'acqua, ma sapete che da quando ho memoria, io sono sì nato a Milano, i miei genitori no, i miei cugini, i nonni no, sapete da quanto si parla di razionamento dell'acqua o emergenza siccità in Sicilia? Da generazioni. Da quando sono nati i miei nonni e probabilmente anche da prima e probabilmente dai nonni dei miei nonni. Ogni anno c'è un problema legato alla gestione delle acque, dalla gestione delle acque, che non sono solo date da il clima o dalle precipitazioni, è data dalla capacità di ogni singola regione, sistema amministrativo, Stato, di saper gestire il modo in cui le acque scorrono sui terreni. Il problema è che ci sono regioni, tipo la Sicilia, di cui sono innamoratissimo, ma che a livello di governo locale non brilla, diciamo, per particolari performance, che questa roba non è in grado di farla. E parliamo di una regione dove non c'è deserto, ci sono stati che sono cresciuti nel deserto che gestiscono le acque meglio di noi. Quindi quando ti spacciano la notizia della Sicilia come la conferma del cambiamento climatico, fanno una cazzata, un'evidente operazione di mistificazione fatta lì per confermare questa rottura di palle che ci vogliono propinare come una verità assoluta, che ha come unica conseguenza la trasformazione industriale, con il trasferimento del nostro potenziale dall'Europa ad altri continenti, come Alessandro ha raccontato. Vabbè, è vero. Sì, poi tra l'altro diciamo anche una cosa, tra l'altro ci sono diversi interventi sul tema tra l'altro della siccità che ha messo in campo proprio il ministro Salvini, sul quale tanto viene criticato, ma poi la fortuna è che lavora e porta a casa i risultati, soprattutto sul tema del dissesto idrogeologico e sul tema della siccità in Sicilia. Sono circa 92 milioni di intervento, 92 milioni di euro per gli interventi proprio su questo tema in Sicilia. Quindi già, visto che mi hai toccato questo tema, detto questo, in realtà il vero problema è la gestione delle proprie risorse, delle risorse naturali che abbiamo, ma anche delle risorse a livello appunto anche di sistema che devono essere razionalizzate. Noi abbiamo un altro ospite in linea con noi. Abbiamo un altro ospite, facciamo entrare anche lui, poi quando volete ragazzi che vi siete stancati, quando vi stancherete della voce di Verri potete riattaccare, però nel mentre facciamo entrare un altro ospite. Subito. No, perché non puoi riattaccare perché abbiamo Marco, anche lui da Como, quindi diventiamo 3-2 Como Milano, Como supera Milano, anche qui a Radio Libertà. Radio Lariana. Radio Lariana, la creeremo. Quando ci sfratteranno da qua la creeremo. Marco, sei in linea? Ci sei? Ci senti? Ma Marco da Como e non da Como. Diglielo al siciliano qua in collegamento. A me fa sorridere quando parlo con i colleghi di Brescia che dicono vado a prendere la moto, faccio la foto e poi dicono Como. Porco cane, è incredibile. Esatto. Comunque potrei essere bresciano io. Scannatevi tra di voi, prego. No, comunque il problema idrogeologico ce l'abbiamo anche a Como e alla fine vogliono propinarci la questione del cambiamento climatico quando in realtà i disastri che sono successi fino a settimana scorsa a Como non sono altro che l'accanimento dal punto di vista turistico sulle costruzioni su tutti i paesi che vanno da Torno a salire per il lago, perché continuiamo a costringere i corsi d'acqua
che una volta erano mantenuti dai nostri nonni, venivano puliti, i boschi, il sottobosco venivano puliti, venivano mantenuti, adesso non puoi toccare una pianta, non puoi toccare nulla, continuiamo a costruire. Ci sono paesi sul lago come Torno, dove vogliono costruire villaggi di lusso da migliaia e migliaia di metri quadri e costringere corsi d'acqua all'interno di un canale fatto di cemento di larghezza di 1 metro. E poi è naturale che ovviamente l'acqua, quando è tanta, da qualche parte deve andare, si porta dietro tutto quello che si deve portare dietro. Ma non è che c'è meno acqua o piove meno di 50 anni fa. Piove nello stesso modo, che le radici delle piante che tengono insieme il terreno non ci sono più, e il corso d'acqua che prima era pulito ed era di 6 metri è diventato di cemento di 1 metro. Quindi quando scende ovviamente tutto viene E portato i nel verdi non lago. li fanno pulire, aggiungerei. Sì, cioè non puoi toccare nulla adesso. Sì, certo, c'era stato anche il caso di una persona che si era messa a pulire il tratto di un fiume, appunto disboscando la parte del letto del fiume, che era stato addirittura multato perché aveva pulito il letto del fiume, chiaramente facendo un servizio alla collettività. Addirittura anche parlando con degli amici che fanno i volontari della protezione civile, ci dicono che devono stare attentissimi a quello che toccano, perché nella loro attività di pulizia, cioè in maniera volontaria, non è che lo fanno perché si divertono ad andare a tagliare, ma perché sanno quale è il danno e il rischio che poi può portare a avere dei fiumi che non sono puliti, appunto con le bombe d'acqua che abbiamo nel nostro paese, e addirittura loro sono molto impauriti dal fatto che rischiano ogni volta quando vanno a toccare il letto di un fiume, perché rischiano di essere multati. Cioè... 500 euro di sanzione. Ho ripreso adesso la notizia Desenzano del Garda, non so se è il caso che citavi tu. Non era il caso, però 500 euro di sanzione, cioè una follia. Questo era stato multato perché aveva pulito la spiaggia del lago. Questo è stato assurdo, multato perché aveva pulito la spiaggia. Perché addirittura, perché qua c'era il paradosso, l'ordinanza per cui si vietava di raccogliere materiali dalla spiaggia, e quindi questo signore che faceva volontariato e andava a pulire le spiagge è stato multato con 500 euro. Vabbè. Mi viene in mente una parte di un film di Aldo, Giovanni e Giacomo, quando Giovanni dice ad Aldo metti la cintura, e lui dice se la metto la gente che mi conosce che figura ci faccio. Cioè veramente il mondo al contrario, no? Le cose che funzionano al contrario. E c'era qualcun altro che ha detto del mondo al contrario. Oscar lo conosce bene. Oscar sì, è stato eletto da qualche parte di recente. Sì, è un bel libro, so che è candidato al Nobel per la letteratura. Questa è una provocazione bella e buona. Questo veramente. Comunque quel libro che aveva quell'intento e ha azzeccato pienamente lo scopo. Sì. Comunque quel libro, il primo e il secondo, provate a verificare la disponibilità. Tu, Ale, che sei di Milano, prova a verificare nel sistema interbibliotecario la disponibilità di quel libro, a vedere quant'è il tempo d'attesa. Quel libro che nessuno legge. C'hai ragione, devo andare a vedere, non lo so. Sì, vai a controllare. Io lo sto aspettando da non so quanto tempo. Perché però non era disponibile alla vendita, ho detto vabbè, lo prenoto, ormai l'avevo prenotato e quindi sto aspettando da non so quanto tempo. Ti farò un dono, il mondo al contrario te lo regalerò. Ecco, diciamo testimonia. Tu devi sapere che Oscar ha 800 libri in casa, cioè lui ha solo libri in casa, si diverte così. Per te. 800, quelli che non leggono hanno 800 libri in casa. Io ne ho molti di più. Continuiamo a peggiorare la situazione. Che tieni per il noleggio, cioè tieni per darti un tono, per la verità. Sì, lui usa posto di mobili. Ma poi non sono neanche libri in realtà, sono pezzi di polistirolo che ci ho stampato delle copertine e ho messo lì in libreria. Io non ho parole. Va bene. A proposito del libro del generale Vannacci, la notizia che ha Quando fatto... lo presentiamo? Parte che lo dovremo presentare. C'è una notizia che l'Ale che ci vuole dare in diretta. Però odierna. La notizia legata a questa cosa è questa, del 24 di luglio, quindi è assolutamente recente, di oggi. Elon Musk, in realtà la frase l'ha detta mi sa l'altro ieri, Elon Musk e la figlia transgender. Mio figlio è stato ucciso dal virus della mentalità woke. Lui praticamente fa riferimento
a quello che la sinistra ci sta cercando di propinare con le loro iniziative. Adesso addirittura la sinistra italiana, il PD italiano, quando fa l'iniziativa La Festa dell'Unità, non si chiama più, si chiama Festa dell'Unit, perché sennò si offende qualcuno, perché l'unità è femminile, quindi magari però c'è qualcuno che vorrebbe unitò con la O. E allora, per non offendere nessuno, mettono un it. Ecco, la mentalità woke è un po' questa, riassunta in un'immagine, riassunta in una cavolata, cioè la mentalità per cui ti devono far sentire te sbagliato perché ti senti uomo o donna, e devi invece sentirti un po' più fluido, perché devi sentirti quello che ti senti in quel momento. Questa è un po' la mentalità woke. E Elon Musk dice: mio figlio è diventato transgender perché a furia di insegnare anche all'interno delle scuole questa cultura per cui non si è uomini o donne, ma si è quello che si sente, e allora anche lui ha deciso di sentirsi un po' quello che si sentiva in quel momento. Che era minorenne, che Tra anche qui l'altro è un altro grande tema, no? del consenso, della capacità di intendere, di volere, della maggiore età, insomma, già è un argomento, una tematica complicata. Leggevo stamattina e sentivo alla radio che qualcuno, senza fare nomi e cognomi, diceva: ma sì, ma anche se uno è minorenne, ha 15 anni, 14 anni, 16 anni e vuole diventare una donna, va bene, vuole diventare un uomo, va bene lo stesso. No, insomma, non è che funziona proprio così, amico mio, no? È vero. Amico mio, vi posso dire una cosa, poi vi lascio che c'è un treno da prendere, che mi avete anche un po' stancato. Ma ti paghiamo noi per venire ospite. Mi paghi, fior di soldi. L'Iban, però, perché questo è molto interessante. Non ho percepito ancora nulla, voglio dire. Però va bene, mi pagherai. Esatto. Ci conto. La cosa che a me sconcerta di più, al di là del fatto che possiamo o meno concepire queste trasformazioni di identità come se fossero normali, naturali, queste sono poi opinioni che ciascuno matura con se stesso, ma la cosa sconvolgente è che pensarla all'inverso non è tacciata come un'opinione legittima, ma è tacciata come un abominio. Cioè la cultura della cancellazione di qualsiasi differenza è esattamente fascista nell'animo, perché io posso credere che sia giusto, ingiusto, per convinzioni religiose, filosofiche, per qualsiasi tipo di convinzione, ma deve essere rispettata al pari di chi la pensa diversamente. Questa cosa dall'America è atroce, la cultura woke in America è di fatto la deriva dell'autoritarismo intellettuale più indecente, peraltro con un'approssimazione, un relativismo che contagia i giovanissimi, che crescono odiando, perché è cultura dell'odio mascherata da progressismo, in realtà è cultura dell'odio. Questa questione oggi viene usata in Italia, in Europa e anche nel nostro continente con una superficialità che mi fa paura. Provate voi a confrontarvi con un ragazzino che ha come canale di informazione TikTok, l'unico canale di informazione che ha è TikTok, su un tema del genere. Non ti ascolta neanche se ce l'hai diversa l'opinione. Ti dice che se non sei d'accordo con lui sei un cialtrone fascista, omofobo, un boomer. razzista. Punto. Sì. E quindi peggio. nel coglione. tritacarne esatto, un coglione di merda. Sei buttato nel tritacarne dei coglioni di merda e non vale neanche la pena ascoltarti. La solita logica dei buoni contro i cattivi. Questa roba qua è scandalosa. E mi preoccupa, perché abbiamo eserciti di gente che non capisce un cazzo, che si erge a come dire, grandi santoni della modernità e che invece basano la loro formazione su quanto si deve odiare chi la pensa diversamente. Posso dire prima di andarmene, andassero a fare in culo. E con questo vi saluto. Un saluto importante da parte tua. Grazie Oscar, grazie per essere stato con noi. Che ti paghiamo ci mandi a fare in culo. E grazie per il tuo contributo. Soprattutto per aver mandato a fare in culo quelli che continuano a propinarci la cultura woke e questa loro dittatura alla quale noi continuiamo a ribellarci. Marco, tu cosa ne pensi? Ciao a tutti. Ciao Oscar. Ciao Oscar. Marco è ancora tra noi. Marco, presente.
presente. Ci sono. Cosa ne pensi te di Se questa tematica del politicamente corretto, che si collega un po' anche alla libertà, no? Di pensiero, di dire quello che si pensa, di esprimersi in maniera libera senza venire boicottati, senza che la gente ti attribuisca del fascista o peggio, no? Cioè io noto, io sono relativamente giovane, ho 27 anni. Relativamente giovane, a 27 anni cosa devi essere? Vecchio. Ma scusa, Cioè, cazzo. Oscar si sente vecchio, non ce lo può confermare perché ci ha appena lasciato. Comunque, uno dei problemi che noto è che parlando con ragazzi delle superiori, dell'università, si sentono veramente emarginati se vanno a dire quello che effettivamente pensano, non solo ai loro compagni, ma anche ai professori, no? Che se non sei di una certa parte politica, se non hai determinate idee, se non hai determinate ideologie, allora sei etichettato in un certo modo e vieni anche isolato, no? E magari poi questo può anche causare problemi sociali, problemi di bullismo per chi non ha magari carattere particolarmente forte, e si vive nell'università, nelle scuole superiori, così come si può vivere tra amici, nel mondo del lavoro, nel mondo in generale, e diventa un problema perché se io poi vado a parlare in maniera libera allora e dico qualcosa, no, allora vieni agitato in quello specifico modo e allora non si può dire più un cazzo, giusto? Giusto, cioè a me viene in mente una delle ultime parodie di Pio e Amedeo, quando scherzando sull'argomento avevano proprio fatto quel piccolo siparietto sul politically Bellissimo. correct. Che aveva fatto impazzire cioè, tutti, tra l'altro. Cioè, voglio dire, non sono propriamente di destra loro due, eppure anche loro alla fine. Cioè, un comico oggi che cosa dovrebbe fare? Cioè, basta guardare Zelig, se tu prendi una puntata di Zelig o prendi un film comico di qualsiasi anno fa, di un po' di anni fa, alla fine qualsiasi battuta si riconduceva un po' a qualcosa che oggi non potrebbe più essere detto. Cioè, dai film degli anni '80, che ne so, Una poltrona per due, Bravo. piuttosto che un cartone qualsiasi di quando eravamo giovani noi, almeno di quando ero giovane io, oggi non potrebbe più essere trasmesso. Adesso che in Svizzera non si possano più vendere i come si chiamano, i moretti, cioè di che cosa stiamo parlando? Dai. No, a me capita, Marco, proprio su questo, mi è capitato su Instagram di riguardarmi, di vedere delle pagine che ripropongono spezzettoni di film di De Sica. Cioè, io le guardo oggi e dico, oddio, ma cosa sta dicendo? Cioè, ormai mi è entrata anche a me in testa sta cosa, no? Dico, oh mamma mia, mi spavento. Ma lo potrò dire? Ma lo può dire? Ma può essere messo su Instagram un video del genere? Io mi preoccupo quando vedo certe... ci rimango... basito. Mi sento colpevole, forse sono anch'io figlio della cultura woke, mi sto walkizzando anche io. No, però è vero, cioè oggi oggettivamente questa cultura ti entra nella testa e addirittura senti alcune cose, riguardi alcune cose del passato che in realtà erano assolutamente innocue, innocenti, anzi volte a far ridere, quindi non denigratorie nei confronti di nessuno, ma che oggi portate nella nostra quotidianità per quello che è appunto un pensiero che una certa sinistra sta cercando di portare avanti, ti sembrano delle assurdità, delle cose indicibili, ecco. No, poi quando si coinvolgono veramente i bambini, cioè tu arrivi a 18 anni, sei libero di fare quello che vuoi, di pensarla come vuoi, poi se una persona, voglio dire, sessualmente parlando è attratta da persone del suo stesso sesso, libero di farlo, può fare quello che vuoi, però quando coinvolgiamo veramente i bambini, cioè ma infatti su questo la Disney ha perso un sacco di fatturato. Quando ha cominciato a mettere la Sirenetta o piuttosto che le varie nelle varie favole, ha cambiato completamente il proprio format, addirittura appunto puntando sul politicamente corretto e quindi c'era adesso cos'era? Cenerentola, Biancaneve che era diventata di colore perché non poteva essere bianca ma doveva essere di colore per includere tutti, ha cominciato a perdere anche fatturato e per cercare di inculcare questa cultura woke di fatto ne ha pagato fortemente le conseguenze, su questo per fortuna. Anche Netflix ha avuto questa ricaduta qualche mese fa, se non ricordo male. Sì, beh certo, ma perché poi dopo un po' la gente
si stanca per fortuna. Allora, il rispetto e la tolleranza deve essere sempre garantito, però c'è un limite. C'è un limite quando si parla di comicità, quando si parla di film. Io l'arte, io invece la intenderei sempre aperta, e invece evidentemente per qualcuno anche l'arte deve essere limitata. O no, Cioè, Ale? veramente uno oggi non deve neanche, cioè non ha più neanche la possibilità di esprimersi, un artista non ha più la possibilità di esprimersi come Liberamente. vorrebbe, no? Esatto, è appunto questo, che è figlio di una cultura che arriva direttamente dagli Stati Uniti e che noi stiamo importando come se fosse il verbo. Esatto. Alessandro, anche te la pensi così? Sei politicamente corretto o politicamente scorretto? Tu lo sai benissimo, io sono non so veramente niente, sto chiedendo. una persona molto politically correct che rispetta sempre le opinioni altrui. Scherzi a parte, io volevo aggiungere al discorso iniziale fatto da Alessandro su Elon Musk, che stiamo parlando di una cosa veramente allucinante, perché si normalizza dare ormoni a persone minorenni, ma poi in America se non hai 21 anni non puoi berti neanche un bicchiere di birra o non puoi farti tatuaggi. Quindi, ma di cosa stiamo parlando? Cioè, la vera follia è anche questa, cioè come loro riescono a normalizzare cose che non stanno né in cielo né in terra, e soprattutto in America, in certi stati, ci sono certe lobby che proprio il loro obiettivo è buttare in faccia questi argomenti ai bambini, perché i bambini sono proprio un bersaglio per queste persone ed è una roba agghiacciante. I bambini sono bambini e vanno lasciati in pace. Il bambino deve andare in bicicletta, deve giocare, deve stare con gli amici, deve andare a scuola, non deve avere gente strana che gli legge cose strane, storie strane con disegni strani. Mi limito a dire questo, cioè il bambino deve fare l'infanzia che abbiamo fatto noi, quindi giocando, divertendosi e facendosi le sue esperienze. Infatti io personalmente su questo argomento diciamo che mi rigidisco molto. Ti scaldi. Sì, mi fa andare ai matti, perché va bene insultarmi, darmi del fascio, quello che vuoi, litigare per le idee, ma io sono un adulto ma i bambini sono innocenti, vanno lasciati fuori dal discorso politico. È proprio una roba oscena, ma anche quando lo fanno a destra, che vogliono inculcargli certe idee sin da quando sono bambini, lasciate che i bambini siano bambini. Poi, quando inizia a avere la sua coscienza e dire papà cosa ne pensi di questo e quell'altro, allora uno può giustamente anche dirgli No, non papà, genitore 1, genitore 2, non papà. Genitore 1, genitore 2. Bravo, scusa, chiedo insomma. a tutti i non binari e compagnia bella che ho usato un termine genderato e mi scuso e farò una donazione. Non sei politically correct. Falla a me la donazione se vuoi. Ma guarda, te ti ho donato fin troppe cose, guarda, non apriamo detta così in diretta proprio. Infatti, bruttissima, cioè bruttissima, binario. questa è veramente brutta, però. Il Mauri è non binario, non binario, non ha ancora deciso. No, ho deciso da mo'. Il coordinatore si approfitta spesso della generosità altrui. Vabbè, ma è anche giusto il ruolo del coordinatore, tu devi assistere il coordinatore, non è che è il coordinatore che assiste te. Ma la militanza parte dal basso. Appunto, quindi milita a favore del coordinatore che è più in alto e quindi deve partire dal basso. Il discorso fila. Io sono da anni pro commissariamento, ma nessuno mi ascolta. Quindi pazzesco. Va bene, allora salutiamo i nostri ospiti, poi magari Marco ci sentiamo nelle prossime settimane, che tu sei un giovane imprenditore, quindi magari ci puoi parlare un po' del mercato del lavoro e di tante belle opportunità che ci sono per i giovani, e se avrai piacere ringraziamo anche Alessandro da Como, ribadisco, e andate a divertirvi. andate a divertirvi, è meglio. No, grazie mille per essere stati qua con noi. Ciao ragazzi. Buona serata ragazzi. Ciao ragazzi, buona serata. Bene. E ora
invece abbiamo in collegamento, cambiamo argomento, ritorniamo sui temi nazionali e oggi, come di consueto, nella nostra rubrica dedicata al Parlamento, abbiamo con noi l'onorevole Laura Cavandoli, che sta lavorando insieme a tutti i nostri esponenti della Lega in Parlamento. E allora all'onorevole Cavandoli noi chiediamo su che cosa, quali sono i temi più caldi che state affrontando in Parlamento intanto, e grazie per essere stata con noi. Grazie, intanto buonasera a tutti, grazie a voi per l'invito. Siamo in aula adesso alla Camera dei Deputati e la situazione è abbastanza, diciamo, nevrotica, nel senso veramente un po' impegnativa, un po'. Ci sono molti provvedimenti da chiudere in commissione. Abbiamo un decreto legge infrastrutture che chiaramente riguarda in modo specifico il Ministero delle Infrastrutture e degli Interni, quindi il Ministro Salvini, che farà la serata notturna in commissione per poter andare in aula o venerdì o addirittura lunedì prossimo. Poi c'è altro decreto sempre da convertire sulle materie rare in commissione attività produttive, che anche questo deve andare in aula al più tardi lunedì prossimo, quindi siamo un po' presi. In questo momento siamo in aula a Montecitorio per approvare il bilancio consuntivo dello Stato 2023 e il preventivo, meglio l'assestamento a giugno, perché comunque fa riferimento qualche giorno fa del bilancio dello Stato 2024. Quindi abbiamo appena fatto un altro provvedimento che riguardava appunto, dove ho fatto la dichiarazione di voto, che riguardava una proposta di legge, un disegno di legge del Ministro Giorgetti per spostare al 31 dicembre 2025 il termine per fare i test unici che riorganizzeranno in senso organico e diciamo unificheranno tutte le normative tributarie divise per argomenti. Quindi siamo abbastanza presi, devo dire, l'ho detto in aula prima e lo dico con orgoglio, che con risultati veramente soddisfacenti. Oggi insomma nell'assestamento di bilancio ci sono quasi 25 miliardi di entrate in più, e quindi così smentiamo sia la sinistra sia i giornali di sinistra che dicono che serviva una manovra correttiva a settembre, che c'era bisogno di nuove tasse, e invece continuiamo, come sempre ha voluto la Lega, a non aggiungere tasse e insomma con un aplomb molto efficace, molto pragmatico, molto concreto, e andiamo insomma a supporto di quello che sono i nostri ministri di governo e al governo. Grazie. Beh, allora si conferma una Lega protagonista intanto al governo, ma soprattutto un governo di centrodestra che tiene, anzi dimostra di portare avanti le promesse fatte in campagna elettorale, dimostra una grande tenuta. Ci sono in molti, anche oggi in televisione mi hanno chiesto: ma questo governo ha forti criticità al loro interno, non è vero che non andate d'accordo, e di quelli là. Io ho detto: ma pensate al vostro campo largo che non riuscite neanche a comporre, ma pensate ad altro, perché questo governo invece sta facendo molto bene, ha una tenuta molto forte e secondo me andrà avanti per i prossimi 4 anni, 3 anni che mancano alla fine della legislatura. Però Laura, hai parlato prima del decreto di fatto importantissimo che sta portando avanti adesso il ministro Salvini, quindi queste ore state proprio analizzando il decreto sulle infrastrutture. All'interno ci sono diverse norme, dal decreto casa, di fatto. No, quello è un altro provvedimento, il salva casa. Scusami, sì, vai. Tutti i provvedimenti che si sono incastrati in questo momento, infatti facci un po' di chiarezza, perché questa cosa ce ne sono troppi, però... ce ne sono troppi. Così anche i nostri amici all'ascolto hanno un quadro totale. No, in effetti il salva casa ha concluso l'iter parlamentare con alcune modifiche importanti al Senato proprio oggi, quindi andrà in Gazzetta Ufficiale presumibilmente domani e quindi entra in vigore pienamente. Quindi diciamo che questo ha concluso, è una normativa molto importante perché
permette veramente di sanare delle situazioni complicate che sembrava essere facili da sanare, ma assolutamente no, ed è di grande aiuto, nonostante le critiche che ha ricevuto, più che altro pretestuose, perché si fa riferimento comunque, anche se c'è una riduzione a 20 metri quadri per avere la disabilità, a 2,40 metri, si fa riferimento ovviamente a un esistente, e a un esistente che viene vagliato e controllato. Quindi non si va ad aprire, diciamo, a permettere di fare dei tuburi, anzi si va a sanare quello che purtroppo spesso è inutilizzabile o addirittura utilizzato in modo abusivo, in nero, e quindi in maniera assolutamente più pericolosa. Il decreto legge infrastrutture invece riguarda proprio specifiche infrastrutture, fra cui alcune della Milano Cortina, fra cui anche c'è una parte sul Ponte dello Stretto, e quindi è effettivamente molto importante, perché va diciamo a concludere degli iter che altrimenti verrebbero bloccati. Devo dire che nella sua azione di governo il ministro Salvini ha sempre fatto questo, ha cercato di sbloccare, togliere diciamo dall'oblio opere già finanziate, addirittura con fondi nelle casse del ministero non utilizzati, e questo va in questa direzione. Per cui sì, ci mancherebbe, siamo tutti abbastanza impegnati, però andiamo nella direzione di sbloccare tutte quelle che sono le opere che devono andare in porto, non solo quelle del PNRR, che quelle effettivamente hanno una scadenza concreta, ma ci sono opere in tutta Italia che aspettano il là, che non viene mai dato addirittura da 20 o 30 anni. Oggi insomma dobbiamo essere, devo dire, con un ministro così o si coglie l'occasione in questo momento, oppure rischiamo veramente di perdere ancora una volta 4-5 anni di tempo perso, insomma. Quindi no, in questo momento quindi andiamo in aula il rendiconto dello Stato, e dopo dovremmo avere domani abbiamo invece il bilancio della Camera, perché insomma, dovremmo essere quindi abbastanza presi, calibrati. Sì, no, infatti no, anzi, prima c'è un disegno di legge del ministro Valditara sulla filiera formativa, anche su questo in realtà è già passato dal Senato, quindi anche questo dovremmo provarlo a far stasera e domattina, proprio perché deve passare, insomma, deve diventare legge entro agosto, se no non può avere effetto sull'inizio dell'anno scolastico, che quindi i primi di settembre. Ecco. Per cui devo dire sì, c'è una tempistica, purtroppo a luglio da noi è tutto molto tirato da questo punto di vista. Tanti provvedimenti, quindi oggi, ma penso anche nei prossimi giorni, le ore piccole, come si dice. Tra commissione e aula, sì. Bene, noi vi seguiamo, anche se non direttamente in persona, ma sui social della Lega, sui vostri social, insomma ci tenete sempre aggiornati, ma è importante avere anche questo filo diretto, questi momenti, proprio per andare ad approfondire alcuni temi e soprattutto raccontare anche ai nostri ascoltatori, ai cittadini italiani che hanno dato fiducia a un governo di centrodestra, hanno dato fiducia alla Lega, siamo al lavoro, stiamo cercando di portare a casa tutti quei provvedimenti che intanto avevamo promesso, ma che soprattutto servono per sbloccare il nostro paese. Come hai detto bene, noi abbiamo una grande opportunità, quella di avere un ministro competente come il ministro Salvini e gli altri ministri, che è una fortuna per il nostro paese, perché significa finalmente ridare un nuovo volto al nostro paese, che invece è stato governato per troppi anni da una sinistra che di fatto ha fatto più gli interessi di altri e non dei cittadini italiani. Proprio così. Sinceramente abbiamo notato come la sinistra nello sfruttare la burocrazia, nello sfruttare le tempistiche inutili, ha bloccato il paese, ed è una cosa veramente che ci fa venire una rabbia pazzesca, perché comunque noi siamo... essere alla guida di un paese importa delle grandi responsabilità, e insomma vedere che c'è chi invece non le sfrutta e fa perdere, diciamo, anche delle chance dei territori, che così vedono bloccate le possibilità di migliorare, di avere delle aziende più performanti, di migliorare i trasporti, ci fa veramente arrabbiare. Noi in questo paese ci crediamo, ci vogliamo vivere bene e vogliamo che ci sia un rilancio continuo di tutto il paese da nord a sud.
E questo sicuramente grazie alla Lega e al centrodestra sarà possibile. Intanto grazie mille onorevole di essere stata con noi, grazie di averci raccontato dell'intensa attività parlamentare che state facendo in questi giorni. Speriamo insomma che vi diano qualche giorno almeno di pausa, qualche giorno di ferie nel prossimo mese. Credo di sì, dai. Al 9 agosto ci liberano, ci hanno detto così. Ci crediamo, dai. Bene, per un po' di riposo, per tornare subito carichi, poi a settembre per ripartire in formissima e soprattutto aspettando il grande appuntamento, quello di Pontida del 6 di ottobre. Quindi grazie mille onorevole, grazie per essere stata con noi. Grazie a voi, buona serata a tutti. Grazie. E poi grazie a tutti i nostri ascoltatori, grazie per questa bella oretta e mezza passata insieme. Ci rivediamo, anzi ci risentiamo e ci rivediamo la prossima settimana, il prossimo mercoledì, sempre ancora una volta con Alessandro Verri e Matteo Mauri. Buona serata e anche a tutti. altri ospiti. Buona e serata. altri ospiti. Avete